Ehi gumbare, ci posso unare, che si suona un friscaletto, è come si suona un friscaletto, un friscaletto è gratuito di vita. Ehi gumbare, ci posso unare, che si suona un friscaletto, è come si suona un friscaletto. Tus axilas irritadas te traen problemas. ¿Por qué no probas con el nuevo Rexona Sensitive? No te arde, no te pica, no te irrita, no te abandona.